Salmo 21 Liturgia per i festeggiamenti del Re Signore, il Re è felice per la Tua potenza, è pieno di gioia perché gli hai dato vittoria. Tu hai esaudito i Suoi desideri, non hai respinto le Sue richieste, l'hai colmato di benedizioni e favori, ti hai posto sul capo una corona d'oro puro. Ti ha chiesto vita e tu gliel'hai data, lunghi giorni senza mai fine. Lo fai vincere e la sua gloria è immensa, lo ricopri di grande splendore. La Tua benedizione è su di Lui per sempre, con la Tua presenza lo rendi felice. Il Re pone tutta la sua fiducia nel Signore, non vacillerà perché Dio l'Altissimo è fedele. Oh Re, i tuoi nemici non potranno sfuggirti, la Tua mano raggiungerà quelli che ti odiano. Quando apparirai li darai alle fiamme, il Signore li consumerà con la sua ira e un grande fuoco li divorerà, eliminerà dalla terra i loro figli, dal genere umano i loro discendenti. Essi vogliono farti del male, congiurano contro di te senza riuscirci. Li metterai tutti in fuga puntando l'arco contro di loro. Trionfa, Signore, con la Tua potenza, con canti e musiche celebreremo la Tua forza.